Ritorna l'Open Week di AstraZeneca in Sicilia. I carabinieri controllano tutti gli elenchi dei vaccinati in tutti i centri dell'isola. Il nuovo DPCM segna lo strappo con la Lega. A Ribera sarà aperta l'unità di malattie infettive. Ad Agrigento convegno sul carcinoma alla mammella, il veleno delle api usato per curare alcune malattie. Partite truccate in eccellenza e Serie D, coinvolto il Licata Calcio. Sono 2 le partite dei gialloblu finite al centro dell'inchiesta. Seconda sconfitta consecutiva per la Fortitudo. Agrigento perde in casa contro il Pavia. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Ritorna in Sicilia l'Open Week dei vaccini AstraZeneca con un giorno in più. Sarà possibile recarsi negli hub vaccinali già domani senza necessità di prenotazione per ricevere il siero. Possono partecipare persone tra i 60 e i 79 anni che non presentano fragilità. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Al via da oggi i vaccini, ritorna in Sicilia l'Open Weekend con un giorno in più. Al via da oggi la somministrazione dei vaccini per il Covid-19. Al via da oggi la somministrazione dei vaccini contro il Covid-19. Ritorna in Sicilia l'Open Weekend con un giorno in più. Visto il successo delle vaccinazioni nello scorso fine settimana, ritorna nella nostra isola l'Open Weekend che rilancia con un giorno in più. A partire da oggi giovedì l'iniziativa voluta dal governo Musumeci che ha l'obiettivo di accelerare la campagna vaccinale nell'isola. Alle giornate di venerdì, sabato e domenica si aggiunge anche quella di oggi. Negli hub e centri di riferimento della regione siciliana sarà possibile vaccinarsi con il siero AstraZeneca per gli ultrasessantenni, le persone da 60 a 79 anni che non presentano fragilità, anche senza prenotazioni. In occasione dello scorso fine settimana sono state oltre 26.000 le somministrazioni del vaccino di Oxford nelle 66 strutture operative nelle 9 province. Positivo il riscontro del presidente dell'Ordine dei Medici, dottor Santo Piciozzella. Ma io sono contento che il presidente della regione abbia intrapreso questa iniziativa che già era stata fatta venerdì, fine settimana scorso, ma oggi ha aumentato di un giorno questo screening, questa vaccino free, diciamo, per cercare di raggiungere il più presto possibile quella famosa immunità di gregge, cioè intanto aumentare le percentuali. Addirittura in questo fine settimana, a partire da oggi, credo che ci siano anche le vaccinazioni con diversi vaccini, non solo con AstraZeneca, ma anche per altri vaccini, però devono arrivare i pazienti muniti di una diagnosi del medico curante con l'esenzione che rientra nelle patologie per poter fare l'altro vaccino. Quindi è importante aumentare, diciamo, le vaccinazioni per poter arrivare a un numero tale perché la soluzione a questo problema, oltre ai dispositivi, c'è alle distanze, alla mascherina, a lavarsi le mani, a tutte queste problematiche. La cosa definitiva e importante è la vaccinazione, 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 e su questo dobbiamo insistere e bene ha fatto il presidente Musumeci. A Palermo i carabinieri del NAS hanno esaminato gli elenchi di coloro che hanno ricevuto la dose di vaccino al Policlinico e a Villa delle Ginestre hanno denunciato 15 persone alla Procura di Palermo indagate di falso e truffa aggravata. Il reato di falso è contestato perché falsa è l'autocertificazione relativa al rientro nelle categorie vaccinabili. Il caso limite è quello di un funzionario pubblico che si è spacciato per un dipendente dell'Università del Policlinico pur di vaccinarsi. Tra i furbetti vi sarebbero anche sindaci, amministratori locali, prelati e rappresentanti delle forze dell'ordine. Nel frattempo l'indagine prosegue a più ampio raggio perché i carabinieri del NAS sono impegnati ad acquisire tutti gli elenchi dei vaccinati in tutti i centri vaccinali dell'isola. Nuovo DPCM, tutte le nuove misure del governo e lo strappo con la Lega. Lello Casesa.
Scoppiano le prime scintille a Palazzo Chigi con i ministri della Lega che si astengono dal provvedimento sul coprifuoco mantenuto alle 22 ed il no per i locali al chiuso di poter lavorare fino a maggio. Una giornata di tensione che riaccende lo scontro politico all'interno del governo tra aperturisti e rigoristi e dopo un lungo ed approfondito consiglio di governo si approva la linea Draghi sulla ripartenza delle attività in tutto il paese a partire dal 26 aprile prossimo. Dopo il 31 maggio ed una ulteriore analisi dei dati epidemiologici, possibile un altro decreto per modificare ed allargare le misure fino alle ore 23 e sedersi ai tavoli nei ristoranti al chiuso. Per il resto viene confermato l'impianto iniziale, la ripartenza graduale su molte attività come la scuola. Dal 26 e fino alla fine dell'anno scolastico si torna in classe anche nelle scuole superiori, 50% 75% in zona rossa, 70% 100% zona gialla ed arancione. Stessa cosa per gli universitari, dove le attività nelle zone gialle e arancioni si svolgeranno in presenza, favorendo gli studenti del primo anno. Altro capitolo riguarda l'apertura di cinema e teatri che saranno legati all'andamento epidemiologico e alle caratteristiche delle sale, concerti e live club in cui si potrà autorizzare la presenza anche di un numero maggiore di spettatori all'aperto rispetto ai 500 previsti al chiuso e ai 1000 all'aperto, al 50% della capienza nel rispetto delle indicazioni del Comitato Tecnico Scientifico. Stessa cosa per eventi sportivi di particolare rilevanza, anche prima del 1 giugno potranno ospitare un numero maggiore di 1000 spettatori per gli impianti all'aperto e di 500 per quelli al chiuso. Il Consiglio dei Ministri discute ed approva anche il Green Pass, decidendo sul riconoscimento nel nostro paese per i cittadini che arriveranno dall'estero. Le certificazioni verdi rilasciate dagli Stati membri dell'Unione saranno riconosciute in Italia, così come per la circolazione tra regioni italiane anche di diverso colore, in cui si potrà spostare anche se si tratta di zone rosse o arancioni. Lo prevede il decreto che stabilisce chi potrà avere il certificato verde con una validità di 6 mesi, chi ha completato il ciclo di vaccinazione, chi si è ammalato di Covid ed è guarito e chi ha effettuato test molecolare o test rapido con esito negativo, dura 48 ore dalla data del test. Una giornata difficile per Draghi, che pur incassando il voto sul provvedimento crea molta irritazione con i ministri della Lega che alla fine decidono di astenersi, scatenando la reazione degli altri partiti che compongono la maggioranza stessa. A Ribera sarà aperta l'unità complessa di malattie infettive, lo scrive in una nota stampa il presidente della sesta commissione all'ARS, Margherita La Rocca Ruvolo. Vediamo. Buone nuove in arrivo per l'ospedale di Ribera, a comunicarlo è l'onorevole Margherita La Rocca Ruvolo. A Ribera sarà infatti aperta l'unità complessa di malattie infettive. Il trasferimento dei pazienti Covid dall'ospedale di Sciacca a quello di Ribera e l'apertura dell'unità operativa complessa di malattie infettive nel nosocomio riberese, dove è previsto anche l'arrivo di una nuova ambulanza. Sono queste alcune delle rassicurazioni ricevute durante l'audizione in Commissione Salute dal dirigente generale del Dipartimento regionale per la pianificazione strategica Mario La Rocca, al lavoro per attuare il piano già predisposto dal governo regionale. A comunicarlo in una nota è il presidente della sesta commissione dell'ARS, Margherita La Rocca Ruvolo, a margine dell'audizione dedicata all'ospedale di Ribera. Durante l'incontro sono intervenuti anche il sindaco di Ribera, Matteo Ruvolo, diversi sindaci del comprensorio e il commissario straordinario dell'ASP di Agrigento, Mario Zappia. Il commissario Zappia, prosegue l'onorevole Margherita La Rocca Ruvolo, ha ribadito come l'ASP sta lavorando intensamente per la valorizzazione dei reparti esistenti e per l'ampliamento dell'offerta sanitaria nel più breve tempo possibile. Per quanto riguarda il pronto soccorso di Ribera, ha spiegato che al momento resta attivo solo per i pazienti no Covid, ma che per le emergenze e urgenze è stato già attivato un punto di accettazione che sarà ulteriormente rafforzato. La Commissione Salute, che ha chiesto anche che l'ospedale di Sciacca ritorni a essere no Covid, soprattutto nel reparto di medicina generale, vigilerà affinché tutti gli impegni presi vengano mantenuti. Al di là delle polemiche spesso strumentali, mi sento di dire che si sta facendo di tutto per rendere l'ospedale di Ribera funzionale, efficiente e all'avanguardia con le migliori tecnologie sanitarie.
Una volta superata la pandemia al territorio, resterà un ospedale degno di questo nome. Ad Agrigento convegno sul carcinoma alla mammella organizzato dall'Accademia di Studi Mediterranei. Arturo Cantella. Al via oggi in streaming il congresso La Sicilia Unita per lo screening del carcinoma alla mammella organizzato dall'Accademia Studi Mediterranei in collaborazione con l'assessorato della salute della regione siciliana. Stamani il saluto del sindaco di Agrigento, dottor Miccichè, quello del presidente dell'ordine dei medici di Agrigento, Pitruzzella, quindi l'intervento della professoressa Assuntina Gallo Afflitto. Hanno introdotto i lavori Franzo Bruno Stella di Spaccaforno, nella sua qualità di presidente dell'Accademia Studi Mediterranei, quindi Monsignor Enrico Del Covolo come presidente del comitato scientifico. È un po' una sfida quella che abbiamo voluto lanciare, non solo perché l'ha fatta e realizzata in un momento difficilissimo, non c'è bisogno che torniamo sempre sullo stesso argomento, ma perché, ripeto, l'ho detto nel mio intervento poc'anzi, abbiamo voluto sottolineare la necessità di ritornare a valutare anche le altre patologie. Purtroppo il mondo della malattia nel nostro Paese non è solo fatto di coronavirus, è fatto delle patologie cardiologiche, oncologiche, che continuano a persistere ma che purtroppo per questa straordinaria attenzione che ha richiamato questa pandemia hanno consentito che venissero tralasciate molto spesso le cure e questo con grave danno. E vi dico una cosa, che la cosa più dolorosa è che il grave danno è soprattutto per la gente diciamo meno importante, per la gente più sfortunata, meno fortunata, perché chi ha condizioni economiche floride in una maniera la soluzione la trova, cari amici. Il problema è chi è legato al territorio, chi non può non andare se non nell'ospedale là vicino, chi se gli rifiutano di fare gratis la mammografia in questo caso piuttosto che la TAC, ha problemi a tirare fuori i 250 euro che ci vogliono di farlo. Questa è la gente che sta soffrendo di più. E questo è davvero una cosa che mi fa, devo dire, un po' arrabbiare, ecco, mi fa un po' arrabbiare, perché avercela con i bambini, avercela con le donne, avercela con i più deboli è quanto di più, come dire, meno nobile ci possa essere, lasciatemi usare questo termine, meno nobile ci possa essere. Mi pare che l'iniziativa che stiamo conducendo, questo forum, questo corso, questo convegno sullo screening del carcinoma alla mammella abbia una rilevanza veramente straordinaria, non soltanto per il territorio della Sicilia Unita, ma un po' per la risonanza che questo evento scientifico può avere in tutto il mondo. Pensiamo che Samsung, che è la società che sta diciamo sostenendo questo convegno, si è impegnata pure a diffondere i contenuti del nostro convegno e quindi varchiamo, diciamo così, l'oceano. Tutti conoscono il problema enorme del carcinoma alla mammella, io ho 5 sorelle e quindi ho anche delle esperienze dirette di dolore in questo ambito. E speriamo che questa prima causa di morte delle donne possa, con queste ricerche così accurate e con lo sviluppo, la crescita dei mezzi tecnologici più sofisticati, possa essere contenuta e in parte almeno sconfitta. Il veleno delle api può diventare salutare per alcune malattie. Vediamo. Grazie al metodo McEva, un estratto del veleno delle api, il dottor Vincenzo Castelli, originario di Grotte, riesce a curare malattie e disturbi come le lesioni muscolari, tendiniti, lombosciatalgia, nevralgia del trigemino, tunnel carpale. Nel settore calcistico il dottore Castelli è molto richiesto grazie al suo metodo. Sono tante le squadre infatti di Serie A che lo chiamano per curare i loro giocatori e farli tornare in campo in tempi brevi, a testimoniarlo anche le tante maglie di calciatori che nel suo studio fanno bella mostra e attestazione del lavoro e dei risultati che lo stesso Castelli riesce a raggiungere.
Dottore Castelli è stato per anni un grande amico del seguace il dottor Piero Macedonio, scomparso da qualche anno. Insieme a lui hanno creduto al metodo Meccheva e ora ne continua l'opera. Intanto vorrei sottolineare che il Meccheva appunto è un acronimo che sta a indicare M, il mio maestro, il dottor Pietro Macedonio. Ci sono io, il dottor Castelli, che ha continuato la terapia e che negli anni ha anche modificato la concentrazione, e Eva l'estratto del veleno delle api, anche se mi piace sempre parlare di estratto del veleno delle api solo perché l'intuito del mio maestro è stato quello che l'ape comunque ha dei benefici e che comunque all'interno del veleno dell'ape c'era qualche sostanza che portava al beneficio del nostro corpo. Ma di ape, voglio sottolineare, di ape non c'è nulla. Non è che si uccidono le api, non è che si vanno a prendere le api e farsi pungere, anche se ci sono dei metodi di apiterapia. Qui invece si utilizza solamente l'istamina, quindi possiamo dire appunto Meccheva è una terapia che utilizza istamina, che è una sostanza che tutti noi medici conosciamo. Negli anni si è visto appunto il beneficio non solo clinicamente ma anche a livello strumentale, vuol dire che soprattutto nei giocatori dove appunto si evidenzia una riduzione dell'80% dei tempi di guarigione, si è visto appunto mediante risonanze prima e dopo, risonanze voglio sottolineare effettuate da colleghi radiologi, i quali certificavano prima appunto la lesione, la presenza della lesione, e successivamente certificavano la guarigione della lesione. Negli anni siamo partiti appunto 2-3 anni fa circa qui in provincia con le terze categorie promozioni. Pian piano la terapia ha avuto un successo, andando anche a coinvolgere e avere il rispetto delle categorie professionistiche di Lega Pro, di Serie B e anche di qualche giocatore di Serie A. Vediamo che nel suo studio sulle pareti ci sono diverse maglie di giocatori importanti che hanno voluto dare il loro riconoscimento, diciamo, ringraziandoli per averli curati. Un fattore importante questo, no? Per le squadre. Anche ultimamente so che è stato sotto le feste di Pasqua presso una squadra di Serie A che per motivi insomma etici, diciamo, privacy. No, non lo diciamo. Sì, quello sì, perché ogni volta i giocatori che pian piano si ha il passaparola, increduli, e dopo aver provato la terapia e avendo i risultati hanno solamente dato tanta gratitudine alla terapia e anche professionalmente ma anche umanamente si instaura un bel rapporto, tant'è che c'è l'omaggio di queste magliettine che è più un ricordo e un'affezione che ho dopo averli curati. Senti, c'è effettivamente una cura per la lombosciatalgia, la cervicalgia, tendiniti, insomma effettivamente sì. Per i più scettici c'è un benessere di questo tipo di iniezioni? Sì, oltre alla terapia che è applicata nel campo sportivo, viene applicata anche, diciamo, alle patologie delle rachide, cervicobrachialgia, lombosciatalgie, patologie dei tendini, dei nervi, con ottimi successi che, ripeto, vengono evidenziati sia dal punto di vista clinico, ovvero è il paziente che entra con un dolore e poi al fine del trattamento ha il benessere, ma anche le indagini strumentali confermano comunque una variazione delle loro condizioni patologiche, e questo comunque ha portato diciamo dopo tanti anni all'affermarsi di questa terapia medica, ripeto, la terapia medica che utilizza istamina solamente. Ecco, lei brevemente ha citato il dottor Piero Macedonio, una persona che sicuramente tutti ricordiamo positivamente ad Agrigento come figura medica, ma anche come un appassionato politico. Ecco, lei ne ha seguito un po' le tracce. Sì, Piero Macedonio è stato per me un grande maestro che mi ha appunto avviato alla conoscenza della terapia, all'insegnamento della terapia, e insieme a me
ahimè ultimamente, prima della sua morte, ha avuto anche le prove scientifiche di questa terapia con la variazione della concentrazione sua iniziale. Poi in questi anni ho avuto anche l'onore di avere dei personaggi accanto a me, colleghi come il dottor Pietro Curella che mi ha affiancato in questo percorso, personaggi come del calibro dello sport nazionale come Diego Ficarra, un grandissimo procuratore, il quale con le sue vecchie amicizie di Serie A, Serie B ha dato anche un grosso impatto alla terapia e una grossa pubblicità alla terapia. E poi non per ultimo c'è il mio avvocato, l'avvocato Antonio Maita, che mi sta seguendo legalmente per questo percorso e questa avventura un po' particolare. E poi ringrazio anche tutti i giocatori dalla terza categoria alla Serie A che hanno avuto la fiducia nei miei confronti, professionale e umana. Principio di incendio in uno stabilimento balneare lungo Viale delle Dune a San Leone ieri notte. Le fiamme hanno interessato un chiosco chiuso da oltre un anno. Il fumo proveniente dalla struttura ha attirato l'attenzione di una pattuglia dei carabinieri che stava perlustrando la zona. I 2 militari dotati di estintore hanno raggiunto il chiosco iniziando le operazioni di spegnimento in attesa dei vigili del fuoco che poi hanno completato i lavori. La struttura balneare, grazie al tempestivo intervento, non ha riportato ingenti danni. La natura dolosa dell'incendio sembrerebbe al momento scartata. È stato scarcerato Gaetano Riina, 87 anni, fratello minore del boss Totò Riina. Il Tribunale di sorveglianza di Torino, su istanza dei suoi avvocati difensori, ha disposto la detenzione domiciliare per gravi ragioni di salute. Gaetano Riina sarà trasferito a Mazara del Vallo, dove ha una figlia e una nipote, dove sarà sottoposto alle cure necessarie sotto la sorveglianza dei carabinieri. Riina, in carcere dal 2011, è uno dei reclusi più anziani d'Italia. Non è un ergastolano, ma ha un fine pena fissato nel 2023 a seguito di una condanna per associazione a delinquere di stampo mafioso inflitta dalla Corte d'Appello di Napoli. A Torino è stato detenuto nel carcere delle Vallette, dove nei mesi scorsi ha anche contratto il Covid. I giudici piemontesi hanno esaminato una recente relazione della Questura di Trapani, secondo cui non è possibile escludere con certezza l'esistenza di contatti residui con la criminalità organizzata, però, anche se fosse, le condizioni di Gaetano Riina sono tali da scollegarlo da qualsiasi coinvolgimento criminale. Picchiano disabili mentali in centro di assistenza nel quartiere Brancaccio a Palermo. Arrestati 3 operatori. I dettagli nel servizio. 5 dipendenti avevano trasformato un centro residenziale per l'assistenza ai disabili affetti da paralisi spastica in un luogo di terrore con violenze fisiche e verbali, minacce e umiliazioni nei confronti degli ospiti disabili incapaci di difendersi o di chiedere aiuto. Schiaffi, calci, insulti e minacce erano all'ordine del giorno nella struttura privata del quartiere Brancaccio a Palermo. Fino a questa mattina, quando i carabinieri della stazione di Brancaccio hanno messo fine alle torture subite dai disabili con l'esecuzione di 5 misure di custodia cautelare firmate dal GIP su richiesta della procuratrice aggiunta Laura Vaccaro e dei suoi sostituti del Dipartimento Fasce Deboli della Procura di Palermo. Per 3 operatori è stata disposta la misura degli arresti domiciliari, mentre altri 2 hanno l'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria con contestuale divieto di avvicinamento ai luoghi abitualmente frequentati dalle persone offese. I 5 indagati sono ritenuti a vario titolo responsabili del reato di maltrattamenti contro familiari e conviventi. Mesi di intercettazioni e videoriprese hanno accertato la violenza che quotidianamente subivano i disabili ospiti della struttura lager. Le telecamere nascoste piazzate dai carabinieri hanno ripreso un dipendente che prendeva per i capelli un ragazzo seduto sul divano e la trascinava a terra. Hanno immortalato un suo collega mentre colpiva ripetutamente un paziente alla testa e al volto quando era con gli altri ospiti in una delle stanze comuni della struttura. Hanno filmato un operatore prendere la testa di un ragazzo e sbatterla contro un muro. In altra immagine un dipendente della struttura lancia contro il paziente una sedia a rotelle.
Immagini tremende, quelle che testimoniano la violenza dei 5 dipendenti della struttura nei confronti dei disabili spastici. Le intercettazioni ambientali, audio e video effettuate giorno e notte all'interno del centro residenziale con la costante presenza di una pattuglia pronta a intervenire all'occorrenza, oltre a documentare le sistematiche violenze, hanno evidenziato le minacce degli indagati ai pazienti che non dovevano dire a nessuno cosa succedeva, pena altre sevizie. Infine i carabinieri hanno accertato che in molti casi gli operatori della struttura non curavano i pazienti spesso lasciati senza terapia farmacologica o privati delle terapie riabilitative previste dai medici. Il caso di Denise Pipitone verso la riapertura. Scopriamo perché nel servizio. Il caso riaccesosi attorno alla scomparsa di Denise Pipitone lascia senza fiato quanti hanno nel cuore questa storia lunga ormai 17 anni. Nuovi ed agghiaccianti particolari infatti pesano sulla coscienza di mamma Piera, la quale come fiume in piena Chi l'ha visto, trasmissione in onda su Rai 3, lancia un sasso piuttosto pesante. Anna mi odiava, si era infatuata di me. E così emergono nuovi dettagli sulla bambina di 4 anni scomparsa da Mazara del Vallo il 1 settembre del 2004. Sarebbero infatti venute fuori alcune intercettazioni inedite di 2 telefonate che potrebbero essere indizi per ricostruire la vicenda attorno alla piccola dagli occhi profondi e scuri, sì scuri, come fatti che la cerchiano ancora oggi a distanza di un tempo praticamente morto, ove si sarebbe potuto e dovuto fare di più. Come ricostruito nella trasmissione condotta da Federica Sciarelli, la polizia e i carabinieri erano convinti di aver visitato la casa di Anna Corona, ma in realtà avevano ispezionato un altro appartamento diverso da quello abitato dalla prima moglie di Pietro Pulizzi, il papà naturale di Denise Pipitone. Una storia di lacune e depistaggi che col tempo non sono state chiarite, ma si sono addirittura ancor più oscurate. Ho saputo, ammette mamma Piera, della scomparsa di Denise alle 12:30 e sono arrivata a casa poco dopo trovando già le forze dell'ordine sotto casa. In questa storia ci sono incompetenze da parte degli inquirenti, ma anche tantissimi depistaggi che non hanno permesso di ritrovare mia figlia. Lo dico con forza da anni. Giacomo Frazzitta, legale di Pieramaggio, ha poi spiegato la signora Lo Cicero, madre di Anna Corona, ha ammesso di aver ricevuto una telefonata della figlia che le diceva di tornare a casa perché era successo qualcosa. Abbiamo seguito i tabulati telefonici, c'è una sola telefonata che viene ricevuta da quell'utenza e abbiamo individuato via Rieti in commissariato una microspia registra, ma solo in parte, le conversazioni tra Anna Corona, la figlia Jessica Pulizzi e Gaspare, l'ex fidanzato di quest'ultima. L'uomo spiega di essere stato anche malmenato in commissariato, poi nei giorni seguenti a una crisi di nervi e finisce per essere ricoverato. Un'intercettazione ambientale registra anche Anna Corona mentre parla con un carabiniere, dandogli del tu e chiamandolo col diminutivo di Peppe. C'è poi un'altra intercettazione molto disturbata in cui Gaspare e Jessica parlano tra loro. Sembra che Gaspare chieda a Jessica, parlando di Denise, che cosa le hai fatto, e la risposta disturbata e bisbigliata sembra essere l'ho messa dentro, una versione che ovviamente non convince il perito della difesa di Jessica Pulizzi. Emergono poi altre intercettazioni ambientali come la furente conversazione tra Anna Corona e la figlia Jessica. La madre chiede alla figlia se in qualche modo avesse a che fare con la scomparsa di Denise. La ragazza nega sempre, ma ad un certo punto si sente però a casa poi ce l'ho portata, e in seguito si sentono altri discorsi in cui madre e figlia iniziano a sospettare della presenza di cimici. Viene comunque fuori uno spaccato certo, ossia il cattivissimo rapporto tra Pieramaggio e la famiglia di Anna Corona, prima moglie di Pietro Pulizzi, e Jessica Pulizzi, la sorellastra della piccola. Jessica addirittura avrebbe bucato tutte le gomme dell'auto di Pieramaggio e non erano mancate intimidazioni. Ora dirò una cosa forte, tu ad un certo punto, mamma Piera, Anna Corona aveva un atteggiamento molto ambiguo nei miei confronti, i suoi comportamenti erano fortemente provocatori. Anna Corona era arrabbiata con me perché credeva che avessi distrutto la sua famiglia, ma il suo matrimonio era già naufragato. Non solo, credo che Anna Corona si fosse in qualche modo infatuata
inadeguata di me. Dico una cosa che in tutto questo tempo non ho mai raccontato pubblicamente, ma questa sera la racconterò perché tutto verbalizzato e messo agli atti. Io raccontai fin da subito gli atteggiamenti ambigui di Anna Corona nei miei confronti. Deve essere ben chiaro che io non ho portato il marito via nessuno. Quando conobbi la loro famiglia, il loro era un matrimonio già finito, era una coppia scoppiata. Ognuno può vivere la sessualità come vuole, ma si deve essere chiari. Non si è mai capito cosa volesse da me la signora Corona. Non sono mai stata amica di questa persona. Io penso che lei fosse gelosa di me come persona, ma non solo, per il suo matrimonio finito male. La mamma di Denise durante la trasmissione ha poi chiaramente rivolto il suo messaggio agli indagati. Loro sapevano tutto, sapevano come muoversi, quali apparati cellulari usare, sapevano dove erano le cimici. Quella che non sapeva niente ero io, perché comunque non ero tanto esperta, non avevo avuto alcun caso giudiziario alle spalle. Finalmente dopo 17 anni sta venendo fuori lo schifo che sta dietro questa vicenda. Spero, conclude mamma Piera, che tutti i responsabili vengano giudicati uno ad uno. Mancano 7 chilometri per il completamento del raddoppio della strada statale 640 l'Agrigento-Caltanissetta. Lunedì verranno riaperti al traffico il nuovo viadotto Arenella e una delle gallerie Cozzo Garlati. Sul totale di 28 chilometri da raddoppiare, ben 21 sono stati già aperti a doppio senso di circolazione. Nei 7 chilometri da completare sono compresi anche 4 della galleria Caltanissetta. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco. Interrogazioni parlamentari a risposta immediata. Il deputato Giussi Bartolozzi interroga il ministro Carfagna sulla quota di risorse del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza e di alcuni fondi europei da destinare al Mezzogiorno. Vediamo. Question time alla Camera dei Deputati con il ministro Mara Carfagna sui fondi da programmare relativamente alle risorse del PNNR destinate allo sviluppo e ripresa del Sud. Il ministro ha risposto a una interrogazione parlamentare dell'onorevole Giussi Bartolozzi di Forza Italia. Presidente Mandelli, Ministro Carfagna, era il 19 maggio 2020, il mio question time al Ministro Provenzano e il suo predecessore per avere informazioni sul rispetto della clausola del 34%. Eravamo fortemente preoccupati, Ministro Carfagna, perché allora si parlava addirittura di sospenderla, circolava una bozza di lavoro che venne apostrofata dal Ministro Provenzano come un mero esercizio tecnico, ma di fatto nel precedente governo il vecchio piano di ripresa e resilienza qualifica il Sud come un obiettivo trasversale, nulla di più. Nuova maggioranza, nuovo governo, lei al Ministero da 2 mesi, operazione trasparenza capitolo Sud, quel 34% che diventa 40%. E Ministro, da qui la domanda, rispetto alle risorse del Next Generation EU, i 237 miliardi, quello che le chiediamo di sapere è se dentro la quota del 40% di risorse del PNRR ci siano o meno, quindi se siano aggiuntive o meno, le risorse a vedere sulle linee del REACT-EU e del Fondo di coesione. Grazie. Grazie onorevole Bartolozzi. La Ministra per il Sud e la coesione territoriale, Maria Rosaria Carfagna, ha la facoltà di rispondere. A lei, signor Ministro. Grazie Presidente, grazie onorevole Bartolozzi. Il quesito posto da lei e dagli onorevoli interroganti mi consente di chiarire dinanzi al Parlamento quali strumenti consideriamo parte della strategia di ripresa dei prossimi anni, quale sia la loro entità e quale il peso assorbito territorialmente dal Mezzogiorno. Il Governo italiano si trova oggi a gestire la programmazione di 4 grandi piani. Il PNRR dal valore complessivo di 223 miliardi che poggia su 2 gambe, una gamba europea e una gamba nazionale, finanziato per 191 miliardi circa dalle risorse europee e per la restante parte da fondi nazionali. Poi il REACT-EU da 13 miliardi e mezzo circa, la programmazione dei fondi strutturali 21-27 che assegna all'Italia circa 43 miliardi di euro più altri 40 di cofinanziamento nazionale e regionale, con un aumento del 27% rispetto alle risorse della precedente programmazione, e la programmazione 21-27 del Fondo di sviluppo e coesione da usare con il riparto 80% al Sud e 20% al resto del Paese. Tutti questi strumenti sono distinti per quanto siano complementari. La percentuale del 40% di risorse del PNRR che grazie al lavoro di ricognizione, difesa e nuova progettazione realizzata dal Governo è destinata al Mezzogiorno non comprende il programma REACT-EU.
ma solo i 223 miliardi. È un concetto che ho spiegato più volte, ma vedo che c'è ancora tanta confusione su questo punto e quindi vi ringrazio per l'opportunità che mi date di chiarirlo. Il REACT-EU è uno strumento autonomo che peraltro assegna al Sud più del 64% delle sue risorse, 8 miliardi e 4 su 13 miliardi e 5 totali. Le risorse del REACT-EU saranno erogate nel 2021 e nel 2022 per progetti da realizzare entro il 2023. Allo stesso modo, l'uso del Fondo di sviluppo e coesione non contribuisce a determinare il 40%, perché i 15 miliardi circa di euro, cifra ribadita anche ieri dal Ministro dell'Economia Daniele Franco, di Fondo di sviluppo e coesione temporaneamente assorbiti dal Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza saranno progressivamente reintegrati nel Fondo mano a mano che verranno realizzate le linee di intervento a cui tali risorse sono assegnate. Come si è detto, il Fondo di sviluppo e coesione sarà poi reintegrato nelle sue disponibilità. Questo abbiamo chiesto e questo siamo riusciti ad ottenere. Una volta reintegrate, le risorse potranno poi essere pienamente destinate al loro scopo originale, e cioè la coesione territoriale e la riduzione dei divari sociali ed economici del nostro Paese. Baraccopoli di Messina, allarme dell'ASP, situazione igienico-sanitaria aggravata dal Covid. C'è il servizio. C'è la situazione che abbiamo visto, che già conoscevamo peraltro, che quindi comunque era sotto gli occhi di tutti, perché 2 anni fa è stata fatta un'indagine molto precisa, molto circostanziata sulla situazione appunto delle baraccopoli cittadine. Oggi chiaramente siamo di fronte a una pandemia e quindi quello che è stato segnalato 2 anni fa si rivela ancora più grave, proprio perché l'incombenza di questa pandemia su una situazione del genere, igienico-sanitaria già precaria, anzi assolutamente deficitaria, può essere rischiosissima non solo per loro ma anche per tutta la cittadinanza. Un nuovo sopralluogo effettuato nelle baraccopoli di Fondo Fucili a Messina riporta in primo piano l'emergenza di quest'area della città e dell'emergenza abitativa che interessa oltre 7.000 cittadini. La pandemia rende ancora più critica la situazione e bisogna trovare al più presto una soluzione per riqualificare quest'area dove cittadini e intere famiglie necessitano di essere protette dal virus e dal rischio di possibili focolai. Alcune baracche sono rimaste anche disabitate, ma tendono ancora di essere demolite. Il manager dell'ASP Messina, il dottore Bernardo Alagna, chiede alle istituzioni di risolvere questa drammatica vicenda, perché sarebbe un grosso problema gestire un focolaio all'interno delle baraccopoli. Noi siamo stati anche stamattina a visitare di nuovo appunto queste abitazioni, se le vogliamo definire così, i pericoli igienico-sanitari ma anche strutturali, ma anche appunto di pubblica salute lì dentro sono enormi. Quindi chiunque arriva là anche in maniera intuitiva, senza avere una laurea in medicina, capisce che sicuramente non è una situazione compatibile con una quotidianità che non dia problemi di salute. Lì ci sono persone anziane, ci sono bambini, quindi già soggetti sicuramente particolarmente fragili, in cui le situazioni appunto sanitarie si aggravano perché permangono per anni a volte appunto in situazioni igieniche veramente precarie. Quello che sta facendo anche l'igiene pubblica, il servizio di igiene pubblica dell'ASP, quello del monitoraggio, noi abbiamo fatto, ve lo sapete, delle campagne anche di screening con tamponi per verificare appunto la diffusione del virus all'interno di questa comunità di baracche, appunto di baraccopoli, e quello che è emerso appunto praticamente tutto sommato sono numeri molto piccoli. Ma perché? Perché anche la partecipazione a questa appunto campagna di tamponi è stata veramente ridicola, cioè sui numeri molto bassi, e tutto questo ha anche una spiegazione nel fatto che le persone che poi vengono intercettate positive non potrebbero fare la quarantena all'interno del proprio domicilio, ma sarebbero costretti a lasciarlo, a recarsi nei Covid hotel, quindi a abbandonare anche situazioni familiari già difficili da loro, a lasciare anche il loro lavoro, che spesso si tratta anche di un lavoro non lavoro nero, quindi diciamo che dà comunque sostegno a queste famiglie. Quindi per loro sfuggire anche a queste campagne è un modo per continuare appunto la loro sopravvivenza, ma che comunque desta preoccupazione a noi per le condizioni di salute. Partite truccate nel girone I del campionato di Serie D 2019-2020 per incassare scommesse da sogno. Il procuratore di Enna, Massimo Palmeri, ha chiesto il rinvio a giudizio per frode sportiva per 8 persone fra dirigenti, allenatori e giocatori di diverse squadre siciliane. Da quanto si apprende, fra le società coinvolte non c'è il Palermo. L'indagine della procura ennese, iniziata
dagli illeciti scoperti dagli investigatori nella partita Troina-Rotonda. La frode sportiva riguarda altri tesserati di Acireale, San Tommaso, Gela, Licata, Rotonda, Alcamo e Marsala. Il 3 febbraio, dopo l'avviso conclusione indagini notificato agli indagati, la Procura ha depositato la richiesta di rinvio a giudizio per gli 8 indagati. Gli atti dell'indagine sono stati trasmessi anche alla Procura federale della Federcalcio, un fascicolo di 32 pagine avente come oggetto la trasmissione atti da parte della Procura della Repubblica di Enna in ordine a condotte di presunto illecito sportivo poste in essere da tesserati di società partecipanti al campionato di Serie D 2019-2020. Sono 2 le partite del Licata finite al centro dell'inchiesta. Si tratta di Licata Alcamo dell'8 aprile 2018 e di Licata Corigliano del 9 febbraio 2020. Nel primo caso, secondo le accuse, si sarebbe tentato di arrivare a un accordo a fine primo tempo per permettere agli agrigentini in corsa per la promozione in Serie D di vincere. Il risultato era fermo sullo 0-0 e negli spogliatoi fu avvicinato l'allenatore dell'Alcamo, Davide Bonocore, a cui fu mostrata una somma in contanti di 8.000 euro e un assegno di 7.000 euro. L'allenatore si rifiutò e rassegnò le dimissioni a termine della partita. La seconda gara incriminata è Licata a Corigliano, questa volta per valevole per il campionato di Serie D. Secondo l'accusa ci sarebbe stato un tentativo di alterare il risultato in favore dei calabresi dietro pagamento. L'operazione, sempre secondo le accuse, non andò in porto a causa del mancato versamento da parte della società calabrese prima della partita delle somme pattuite per l'alterazione del risultato dell'incontro. Basket, seconda battuta d'arresto consecutiva per la Fortitudo Agrigento, che questa volta perde in casa contro il Pavia per 69-61. Vediamo. Una partita nella quale siamo partiti bene all'inizio, abbiamo cercato di correre il campo e l'abbiamo fatto anche con profitto. Abbiamo sbagliato qualche tiro aperto nella prima metà di gara, ma onestamente stavamo prendendo dei buoni tiri. Nel momento in cui loro hanno alzato un po' la fisicità, hanno cambiato i quintetti cercando di toglierci la possibilità di entrare dentro l'area, abbiamo fatto un pochino più di fatica. Siamo arrivati a metà partita sul +4, ma già stavamo faticando a trovare il canestro oltremodo nella seconda metà del secondo quarto, soprattutto nel non avere più punti dalle nostre transizioni e dal contropiede. Nella seconda metà di partita, onestamente, nel terzo periodo siamo andati troppo in affanno, le percentuali non ci hanno aiutato, pur avendo costruito dei tiri aperti abbiamo tirato alla fine col 35% dal campo, 4 su 25 da 3 punti. Ovviamente è un dato che ci penalizza, perché non siamo riusciti poi ad aprire il ferro in quei momenti lì. Abbiamo cercato di trovare le soluzioni dall'arco, non riuscivamo ad entrare in area con continuità. Probabilmente dovevamo farlo in maniera differente. È ovvio che con 61 punti in casa, così come è successo nell'ultima partita, è un fatturato offensivo che non ci permette di vincere una partita. Dovevamo riuscire a trovare probabilmente delle alternative a dei tiri che sono stati pur aperti nel finale di gara. Abbiamo perso dei palloni nel quarto periodo che nei momenti importanti ci dovevano poter dare fiato, invece ci hanno messo in difficoltà anche palloni banali. Onestamente i parziali del terzo e del quarto periodo, soprattutto quello del terzo, ovviamente ci ha condannato al gap che poi ci siamo portati fino alla fine. Questo blackout era un blackout che ti aspettavi? Attribuisci questa sconfitta alla stanchezza? No, assolutamente, anche se ovviamente stiamo facendo è una settimana impegnativa, con partite impegnative e contro avversari impegnativi. Non è un blackout che ci aspettavamo, sapevamo che avremmo incontrato Piacenza e Pavia, che sono 2 squadre molto fisiche su tutti i ruoli, contro le quali noi potevamo pagare centimetri e chili. Dovevamo trovare delle alternative cercando di accelerare un po'. Non ce l'abbiamo fatta, abbiamo tenuto poco i contatti in difesa, siamo pur sempre arrivati in area ogni tanto anche con dei buoni palloni, non siamo riusciti a concretizzare, però dobbiamo riuscire sicuramente a giocare meglio contro squadre fisiche, perché poi è quello che incontreremo di qui in avanti, cercando di alzare l'intensità nostra anche nel momento in cui paghiamo un po' di gap di centimetri e chili.
Tornano i grandi eventi sportivi anche in provincia di Agrigento. Domenica 25 aprile si terrà infatti in città la Coppa Italia Giovanile della Valle dei Templi, trofeo Brico Market. Tutto si svolgerà in un percorso ricavato all'interno della Valle dei Templi di Agrigento. La gara è valevole come settima prova del campionato regionale di Coppa Sicilia e vedrà la partecipazione di circa 200 atleti. E a ripartire anche il teatro, l'intervista alla direttrice del Teatro Biondo di Palermo, Pamela Villoresi. Vediamo. Dopo un anno di teatri chiusi si comincia a intravedere la luce in fondo al tunnel. Come vi state preparando per la ripartenza? Beh, intanto con molta emozione. Purtroppo a Palermo dipenderà dal fatto in che zona siamo, al di là dei decreti ministeriali che ci consentirebbero di riaprire anche con metà posti, però se noi restiamo a zona rossa questo non sarà possibile, dobbiamo scendere in zona gialla. Speriamo che sia così. Noi però abbiamo tenuto vivo il teatro sotto la lastra di ghiaccio del sipario chiuso, abbiamo mandato in prova tutte le nostre produzioni, anche quelle che debutteranno a dicembre, quindi siamo pronti a farle debuttare tutte. Infatti dopo il chiuso, che speriamo il debutto sia l'11 maggio con Emma Dante, con Misericordia, bellissimo, poi Viva la Vita e infine Decameron Dolci con i Teatri Alchemici e poi andiamo in esterno e possiamo rispettare quasi tutte le promesse fatte della stagione, perché sono tutti pronti a debuttare e debutteranno in 3 spazi all'aperto. Poi faremo avere ovviamente tutto il programma, che saranno Palazzo Steri dell'Università, che ringraziamo, Palazzo Riso della Regione, che ringraziamo, e lo Spasimo del Comune. Quindi diciamo che fino ai primi d'ottobre noi continueremo a fare programmazione. Quello che tengo a dire è che il teatro è stato molto vivo e che già ci sono dei risultati straordinari. Abbiamo voluto fare il teatro d'ascolto, soprattutto per i giovani e gli adolescenti che forse hanno pagato il prezzo più alto di questo isolamento della pandemia. Abbiamo raccolto gli iscritti di tutti i licei di tutta la città metropolitana attraverso i professori e li abbiamo messi online grazie ai nostri allievi che hanno pochi anni di più, che li hanno interpretato, hanno fatto la regia e la drammaturgia di questi video. Si chiama Una stanza tutta per noi. E devo dire che per i ragazzi vedersi interpretare lì per lì è un'emozione, una gioia, tristezza, ma poi anche sorrisi e risate, perché il teatro è catarsi, il teatro è vita, quindi siamo stati vivi fino adesso, ma se ci scongelano siamo più contenti. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.